presento come un agricoltore, perché si può mica negare, si vuole dire un gentleman farmer. Moi, je suis éleveur porcin en race Moustrale, transformateur, pas en démarche AOP, pour des raisons qui me sont propres, je ne m'y retrouve pas. On fait un produit vraiment propre à la vallée d'ici, pas fumé, pas très gras. Cursus compliqué. Bac L, fac à Corté, licence de langue et culture corse, stage agricole, installation. On va dire que le point d'achoppement qui a toujours dirigé mes choix, qu'ils soient scolaires ou professionnels, je crois que c'est le militantisme. Dans tout, tout ce qui m'a conduit à ça, à tout mon parcours de vie, c'est du militantisme. De manière très humble, bien entendu, mais c'est un militantisme avec un sentiment d'appartenance à quelque chose de particulier, à quelque chose de noble, de frais, de vrai. Et que ce soit donc mon cursus en fac, qui était donc sur la langue et la culture, que ce soit plus tard dans mon métier où j'ai choisi l'agriculture parce que c'est vraiment le retour à la terre, c'est vraiment le retour à la base. C'est le militantisme qui m'a toujours conduit dans mes choix de vie avec vraiment quelque chose d'important dans ma vie. Esse agricoltore oggi, ai tempi d'oggi, si avvicina più a un paradosso che potrebbe assomigliarsi a una schizofrenia maior. Dicono che l'installazione ce n'è di più, c'è un saper fare che in Mediterraneo è delusivo, tutto ciò che non mangiamo quasi, o compriamo è bene fuori di mare. Oggi se ne parla assai, se ne va poco. E questo è qualcosa che mi commuove, che mi attacca, che mi offende, perché per me, soprattutto da noi, una società come la nostra, un'isola come la nostra, se non c'è, vieniamo tutti dell'agricoltura. Ciò che noi chiamiamo oggi l'agricoltura è stata una parola, la società agropastorale, se ne parla assai, se ne va poco, e poi anche gli giro lo spino, ci sarebbe assai da fare, di più, meglio, e soprattutto più in fretta, perché a Sandadura qui, oramai da qui a 10 anni, che lo vuoi radio delle posizioni politiche che sono state avviate, per usare avere un meglio, sicuro che non si può mica negare, ma non è anche un basta anche, e poi dall'altra parte siamo quasi pronti a smarrire. Un cochon doit être ferré, d'une part pour manger moins de terre, d'autre part pour être beaucoup moins destructeur. Parce que du coup, ils ne peuvent pas remuer, ils ne peuvent pas mettre le nez dedans. Non, regretto mica. Un miei amici lì a Don Scagno, un miei amici in altro luogo, in la natura, in me, non a me dare, era un gesto di noi, militante di dire, hai volto un paese. In un luogo che è appena scartato di un resto del mondo, non è mica una valle maior, non è mica una bieve ricca, ma voilà, dire ciò che mi ha messo davanti, di questa fare qui, questa filosofia qui. L'agriculture raconte d'abord Socrate, il faisait les éloges de l'agriculture, c'est vieux comme le monde et surtout chez nous c'est ce qui nous a définis, qui nous a formés, qui nous a motivés et qui fait que ce que l'on est aujourd'hui, c'est en lien avec le paysage. On a une agriculture qui est en lien avec le paysage que l'on a. Allora, i problemi che ci sono le regole,
ciò comune va, c'è di se regole, e mette in piazza in tutto da reno. A natura di no, perché le modalmente boga ringraziate, mette a retta a traverso e ci va a capisce. C'è che bere i castagni, sono tutti gadusciati, sono mangiati l'usi in ipse, a dare un progetto più, non c'era più tanto a fare. E è tempo di biare in coscienza, o fatto che l'agricoltura a suo livello qui e di questa maniera qui, in corsi non si può più concepire perché la gente non ne campa più di uso mestiere. Mes souhaits pour l'agriculture, en général, ce serait vraiment une prise de conscience, une unité, sortir des clivages, sortir de la chapelle et enfin imaginer un vrai projet pour nous sortir de cette espèce de marasme dans lequel on nage avec des importations massives de lait, des importations massives de viande, de fruits et de légumes, alors qu'on est capable de tout produire et sans chauvinisme aucun, de très belle manière. Si c'était à refaire, je n'hésiterais pas une seconde. Peut-être de manière plus intelligente, moins passionnée, plus réfléchie. Mais je ne changerai rien. Di travaillare a carne dagli uomini borchi, di campare, di lumerodione, di conoscere tutto il mondo, di voler piantare, di scorrere un colone e culastro, di voler dare a mano e ricevere, in cui c'era i miei colleghi di lavoro, di voler campare in silo qui, non avere mica come obbligazione, il telefono non passa manco, dunque non posso manco essere irrangiato, arrivare a volentieri. In un'altra maniera può essere bene, di maniera minimo lampada, perché io ho sempre fatto così, quando dicevo qualcosa dicevo che poi parleremo più tardi, l'avrebbe fatto di maniera più intelligente, ma è la stessa cosa.